Tutti e due, tutti e due, vai Peppe, tu piscimi Peppe, come se fare solo tu Vai, vai, ci vuoi la colonna sonora Peppe però ti devi mettere dove sono loro, così si vede perfetto La colonna sonora c'è, ragazzi, vai Vai Peppe Questa è una storia che non parla di un cowboy Perché non hai il patto, non hai il cavallo, non hai il cappello, non hai gli speroni e soprattutto non hai il cinturone Alle corna, alle corna E le famose, corna di Mario Piro Ci dovete sapere che Mario Piro ha due corna, per me, le grandi Perché, sapete perché? Perché una volta Mario Piro Aveva i capelli, aveva i capelli anche lui Aveva i capelli Aveva i capelli E soprattutto si è innamorato di un altro L'ha poi tradito Con il cavo costrucciatore di Catastro Ebbene, le corna di Mario Piro continuano a crescere Ma non siamo qui per parlarvi di questo, signore e signori E' il compleanno, è il compleanno, è il compleanno Mario Piro, Mario Piro, guarda che bella Piro, è una torta delciata E la puoi comprare per il sole Ragazzi, allargatemi, allargatemi 200.000 lire 200.000 lire 200.000, 250.000 lire Questa torta che non fa solo la torta Ad esempio, torta, fai una pirouette Una torta, fai una torta Lui comanda la torta Mi torta, fai un tortello Mi torta, dai uno schiaffo alle torte 200.000 lire, signori Mamma mia, che super offerta 200.000 lire, Mario Piro, potrei portarti a casa per farlo Torta, aspetta Aspetta, aspetta Sarebbe finita E invece a questo punto Abbiamo un cambio di personaggi Che lascia il pubblico e terrafatto Ed è così Che con il cappello da torta Ebbene, la torta Diventerà il protagonista della nostra torta Una storia chiamata Il TORTA Ed ecco Ma è importante che c'è il te E te lo dicono, un diavolo raro Non ha senso questa storia, non ha senso Il nostro buste che ha fatto il pagliato In quattro li ha perseguito il gruppo E che ha ricevuto un dono questo maschubio E soprattutto ha perso i capelli E allora Mario Piro Prendi il borsone di Pietro E se te lo dice lui Aiuterai la comunità dei borsoni Capito? E ti saranno tutti amici Mario Ma adesso c'è un amico cane C'è anche un amico cane Tutti ci siamo Tutti ci siamo Facciamo l'inchino Facciamo l'inchino Salutiamo tutti Mario Piro ragazzi E' importante Ci sono delle ultime parole da dire? Salamo Aspetta aspetta Quello non si vede dietro Salamo Mario Piro Salamo Mario